Ciao a tutti ragazzi, sono Rocky Random e oggi vi mostrerò come aggiungere un plugin a FL Studio. Allora, per questo video vi mostro come aggiungere il DVS Saxophone, che è un buon sassofono. Cioè, non so se sia buono, qua ci sono i commenti. Sexy Baby lascia il rock, grazie per questo. Sexy, ed era un 5 su 5, però vabbè, sono traduzioni dall'inglese. Allora, possiamo anche donare, ma non ci interessa. Sono su FST Free for Free, che è un sito pieno di VST. Per scaricarlo qua c'è V. Vabbè, ma perché è tutto tradotto? Ma come si toglie la traduzione? Vabbè, spiegatemi in un commento come si toglie la traduzione, che non la voglio più. Allora, clicchiamo qua VST 30, in 32 bit, 1,2 mega. Ok, ci scarica questo bellissimo zip. Noi lo apriamo e dentro troviamo il DLL dove dobbiamo metterlo nella cartella con i plugin di FL Studio. Quindi andiamo, in teoria dovrebbe essere in disco locale, programmi per 86. Qui io ho una cartella che si chiama VST Plugins, l'ho creata io, e dentro vedete c'è un po' di plugin, tra cui, eccolo qui, DVS Saxophone, in pratica l'ho solo trascinato dentro. Ok, fatto questo, ci siamo, l'abbiamo messo dentro. Ora, per farlo leggere da FL Studio, apriamo FL Studio, eccolo qui. Andiamo su Option Manage Plugins. Clicchiamo e lui ci apre questa finestra in cui ci sono i nostri plugin. Questi, come vedete, sono quelli già dentro FL, quelli di default. Per aggiungerli, quello che abbiamo noi appena messo, come si fa? Clicchiamo su Add Path, scegliamo il percorso in cui abbiamo il nostro plugin, quindi era questo PC. Scusate, disco locale C, eccolo qui, programmi per 86 e poi avevamo la cartella VST Plugins e clicchiamo su OK a questo punto. In teoria io ce l'ho già, eccola qui, Program Files per 86 VST Plugins, quindi non l'aggiungo. Una volta fatto questo, clicchiamo su Start Scan. Lui scannerizzerà tutte le cartelle che voi avete aggiunto in cerca di plugin. Ecco, adesso ha finito. Una volta effettuata la ricerca, potete spuntare quelli che volete che vengano mostrati. Quindi, per esempio, il DVS Saxophone lo spunto, era già spuntato, ma vabbè, da voi non è già spuntato. Inoltre vi mostrerà scritto in verde quelli che ha trovato nuovi, quindi voi lo troverete scritto in verde. Chiudiamo questo, quando premete su più avrete, ragazzi, il vostro DVS Saxophone e potrete suonarlo. Che mina, ragazzi, è troppo bello il DVS Saxophone. Quindi, questo è come si aggiunge un plugin su FL Studio. Se il video vi è piaciuto lasciate un like, se avete problemi scrivetemi un commento e come sempre ragazzi noi ci... Ah, un'altra cosa. Prima era scritto che era in 32 bit. In teoria non dipende dalla versione del PC, se è l'architettura 32 o 64 bit, ma ci sono appunto due versioni di FL. Infatti, c'è la versione a 12 normale e 12 e 64 bit, poi master l'ho rinominata io. In teoria quel 32 si riferisce a quella versione questa qui, quindi io appunto sto usando questa e quindi ho scaricato questo. Se usate quella 64 dovete utilizzare l'altra. Penso che a volte potrebbero funzionarvi in entrambe, a volte no, meglio non rischiare, scaricate quella opportuna. Beh ragazzi, ciao a tutti!